E gira qua, se proprio dobbiamo andare alla festa dei 100% presi bene Poi schiaccia il bottone della trasformazione, non possiamo mica andare così Turbo Boost No, Turbo Boost Turbo Carro Tra la trasformazione Vestiti così mi sento proprio bene Senti vantare, è tutto merito mio Ma stai scherzando? Bene, sorpreso Bene, ma che cazzo dici? Non era per me, non so andava Alza, favorire il timbro Noi due siamo il ticere Il timbro Ti vaga Il timbro Cosa portate? Eh, niente, il coriandoli, merda finta Non si può fare scherzi Uno, uno scherzo, tanto non succede niente Non si può E dai, uno e proprio non si può fare Non si può Ma la Ma la Grazie a tutti. Grazie a tutti.